L'Alcantara è uno dei fiumi più importanti della Sicilia. Nasce su Monti Nebrodi, presso Floresta, e sfoce nel Mar Ionio a Giardini. Questo fiume ha un'attentarezza naturalistico e i suoi tratti hanno una notevole bellezza. In alcuni punti attraversa gole molto strette scavate sulla roccia lavica. Le gole di contrata l'arderia, dove ci troviamo adesso, sono sicuramente le più famose. L'aspetto più bello e poco comune è dato dalla presenza di basalti colonnari lungo i fianchi delle gole. In alcuni tratti il gredo del fiume è più grande. Qui abbiamo un montano e alcuni platani orientali. Sali c'è una pianta che cresce lungo il fiume. Qui vediamo un oleandro che cresce nelle spaccature delle rocce. Qui vediamo le gole dell'Alcantara dall'alto. Sali c'è una pianta che cresce lungo il fiume. Qui vediamo le gole dell'alto. Qui vediamo le gole dell'alto. Qui vediamo le gole dell'alto. Qui vediamo le gole dell'alto.